Siamo giunti all'ottava conclusiva del premio Savona, un milio per indigeni di 4 anni, legati al rapporto di scuderia Liky e Long Island Fans, favorito del pronostico per Luc Fe SM, alla pari, contro favorito il debuttante leader di Poggio, a 3,48, a 6, Lasmino B, a 7, Libero B. Galoppa numero 1, Loreno S, galoppa al 3, Lanconi Tana Rum, è veloce il 4, Labicana, attaccato allargo dal numero 6, Liky, con allargo il 7, Luc Fe SM, Liky, Luc Fe, Labicana, Lasmino B, di Linzena, 13,7 i primi 200 di corso, con Luc Fe che insiste sul battistra da Liky, 400 vanno via in 29,2, passa il favorito, il mascolienchi della Mondia Sport è il nuovo reader, a largo si impegna Linzena, la cui scia è presa dal numero 8, Libero B, all'esterno anche leader di Poggio, Luc Fe in vantaggio, a largo Linzena, quando siamo a metà corsa che va via in 1,1,5, di Poggio, Luc Fe, Linzena, Liky, Libero B, leader di Poggio, chilometro in 1,6,5, 15 di frazione, viene via a largo leader di Poggio, e lì davanti sono i due più attesi, poi galoppa leader di Poggio improvvisamente, a 400 dal palo allora Luc Fe allunga, allunga Luc Fe SM nei confronti di Liky, poi Labicana, quando si entra in addirittura d'arrivo dal gruppo Proga la progressione Lancaster Borgi, addirittura Luc Fe in vantaggio, in chiaro vantaggio Luc Fe SM con Giampaolo Minucci in seconda posizione, altrettanto facile Liky, Luc Fe che viene a concludere nei confronti di Liky per il terzo, lottano a fruste alzate, Last Minute B e Lancaster Borgi.